Buongiorno da Piercarlo Lava e Alessandria Today. Oggi la poetessa Marina Donnarumma declama per noi la sua poesia Le donne. Le donne sono tutte regine, hanno tutte una corona, una corona di spine. Ci possiede un odono di sangue e dolore per ogni foglia che cade, per ogni foglia che cade lenta, lenta come un fiocco di neve, lenta, dello stesso colore della morte. Abbiamo colpa perché abbiamo sensi di colpa, moriamo per sensi di colpa, strade e case bagnate da sensi di colpa, assassinate per amare, assassinate per capire, assassinate perché madri, assassinate perché compagni, assassinate perché donne, assassinate per i sensi di colpa. Ogni giorno moriamo, ogni giorno i nostri diritti calpestati, ogni giorno moriamo. Nessuno vede i cadaveri, nessuno vede i nostri sensi di colpa, nessuno vede la speranza di far cambiare, nessuno vede l'amore che ci fa cambiare, nessuno vede la lama che arma la mano per zittirci, per metterci in un angolo, nessuno vede le urla silenziose, nessuno sente i nostri occhi, le donne urlano mute, le donne urlano con gli occhi, le donne urlano quando vengono assassinate, violente da ogni uomo della terra, per ogni donna uccisa, urlano tutte le donne del mondo, per ogni donna assassinata, lapidata, urla la terra. I sensi di colpa massacrono le donne, le donne sono tutte regine, hanno tutte una corona, una corona di spine. Una sprendita poesia declamata con amore da Marina Donnarumma per Alessandria Dodei e i suoi lettori. Grazie. Grazie.